were my sun, you were my earth. È successo tutto quel giorno. You didn't know all the ways I loved you. E poi mi sono messo a chattare con una di Roma che avevo conosciuto la sera prima. You took a chance. Sciamanna! Made other plans. Ok, sciamana. But you didn't think that they would come crashing down. No. You don't have to say what you did. I already know. I found out my will. Una barca nel bosco. Da che chi l'ha scritto deve essere tutto sconnesso per mettere un titolo così. Sad about it. Told me you love me. Why did you leave me all alone? Now you tell me you need me. When you call me on the phone. Girl, I refuse. You must have me confused with some other guy. Non c'erano proprio le foto, solo quelle delle maschere africane di cartapesta. Dai, vuoi che una carina non mette le sue foto? Le foto c'erano. Le ho tolte. Perché? Ma che te frega? Fatti mezzo chilo di cavoli tuoi e pensa alle tue di foto. Oh, tamarrissime. Ok, che mi frega, mi faccio anche tutto un capo dei cavoli miei, ma tu, che t'ha morto? Fatti una flebo di cane. Comunque sono Irene. E tu ce l'hai? Un nome vero? O esisti solo sul blog? Sgaio. Lo sa, prof. Se ho capito il libro, è stato per merito di una ragazza che ho conosciuto in chat. Ora è sparita e forse non torna. Come Tovazzi. Sì, lo so che Tovazzi è morto. Ma i vivi si incontrano se vogliono, giusto? No, non le metterò più le mie foto sul blog. Forse le strapperò per tutta la mia vita, le foto. Vuoi sapere che faccia ho? Beh, cercami. Sono in rete. Lo sa, prof, qual è la parte del libro che è piaciuta di più a Irene? Quando Gaspare portava a spasso le piante in quell'affare che le mamme ci portano i bambini appena nati. Diceva che avrebbe voluto essere una di quelle piante. E a me cosa è piaciuto di più? La stessa cosa.